Ora, nel vento, nell'oceano dei suoi desideri repressi, navigava il tuo credo di madre, per istinto, felina e protettiva. Donna, partorirai con gran dolore, lo sapevi quando per vocazione sentivi dentro al tuo ventre a ogni parte i palpiti, gli spasmi e tu stringevi i denti senza un lamento, piena d'emozione. Poi ad uno ad uno, col passare degli anni, ti lasciarono sola per andare in una terra dove il pane è duro, a fare i vucumpra con gli accattoni. Ma tu non lo sapevi. Nell'ultimo sospiro li chiamasti come un appello antico, una preghiera, e in quel momento non tu ti rivedessi al capezzale. Ora, madre, senza confini, senza più desideri, tu, certamente ascolti, è chi devo comprare. Dico i tuoi figli nel vento, nell'azzurro, nella pace, dei tuoi incomunicabili silenzi. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare.